In questo video parlo di un errore che viene fatto veramente molto spesso dalle persone che imparano l'italiano come lingua straniera. Questo errore riguarda due congiunzioni, o meglio, due locuzioni congiuntive che suonano molto simili, ma in realtà hanno un significato completamente diverso. Da un lato abbiamo la locuzione per quanto e dall'altro abbiamo la locuzione in quanto. In questo video parlo del significato di queste locuzioni e spiego quando bisogna usare una e quando bisogna usare l'altra. Io sono Luca e questo video è pensato per chi vuole imparare bene l'italiano. Se vuoi parlare l'italiano facendo il minor numero possibile di errori, sei nel posto giusto. Ciao a tutti, io sono Luca e in questo video volevo parlare di un errore molto comune che riguarda le congiunzioni per quanto e in quanto. Ho detto congiunzioni, ma se vogliamo essere precisi dovremmo parlare di locuzioni congiuntive. Perché? Perché queste espressioni sono formate da più parole, non da un'unica parola. Quindi una congiunzione di solito è un'unica parola. Se non altro questa precisazione ci ricorda che queste espressioni si scrivono separate, quindi per spazio quanto, in spazio quanto. Il primo errore che fanno alcuni stranieri consiste nello scrivere queste espressioni tutte attaccate, quindi come se fossero un'unica parola. Il secondo errore, che poi è l'errore principale di cui volevo parlare, riguarda la confusione che viene fatta, cioè alcune persone usano per quanto al posto di in quanto e viceversa. Alcuni probabilmente pensano che queste due costruzioni siano intercambiabili, cioè che si possa usare una al posto dell'altra. In realtà non è così perché queste locuzioni hanno significati molto diversi. Mi rendo conto che queste espressioni suonano molto simili, quindi si è tentati di pensare che abbiano un significato simile. In realtà le cose non stanno così. Ma vediamo il significato di ciascuna. Partiamo da per quanto. Allora, la locuzione per quanto può essere usata in tre modi diversi. Innanzitutto può essere usata col significato di per quanto tempo nelle domande dirette o indirette. Per esempio, se una persona mi dice che partirà e starà via qualche giorno, io le posso chiedere per quanto sarai via, che significa per quanto tempo sarai lì dove devi andare. Come vedete, quindi abbiamo una domanda, nella domanda possiamo usare per quanto al posto di per quanto tempo. Non è necessario specificare la parola tempo, se io dico per quanto si capisce che mi riferisco al tempo. Evidentemente in questo caso io avrei potuto dire semplicemente quanto sarai via, cioè usare semplicemente quanto, posso usare semplicemente quanto, posso dire per quanto. Allo stesso modo, se qualcuno mi dice che devo aspettare, io posso chiedere per quanto devo aspettare, che significa per quanto tempo devo aspettare, punto di domanda. Io posso fare questa domanda con per quanto, oppure posso fare questa domanda con quanto da solo, potrei chiedere. Quanto devo aspettare? Lo stesso discorso vale nel caso di subordinate che si riferiscono al tempo. Per esempio, io potrei dire non ho capito per quanto sarà via, che significa non ho capito per quanto tempo sarà via, non ho capito quanti giorni starà in quel luogo. Anche in questo caso potremmo dire non ho capito quanto starà via. Ok, questo è il primo significato di per quanto, quindi per quanto uguale a per quanto tempo. Questo significato diciamo che non crea problemi. Poi c'è il secondo significato, probabilmente conoscete l'espressione per quanto mi riguarda. Probabilmente avete già sentito espressioni di questo tipo. Per esempio, io potrei dire per quanto mi riguarda sono d'accordo, che significa? Significa io personalmente sono d'accordo. Un altro esempio potrebbe essere per quanto mi riguarda è meglio incontrarsi di mattina.
Cosa significa? Per me è meglio incontrarsi di mattina. Ecco, quest'uso di per quanto viene definito limitativo perché di fatto questa locuzione limita quello che segue, cioè pone dei limiti. In particolare se uno dice per quanto mi riguarda, vuole dire non so per gli altri, cioè questo vale per me, non so gli altri come la pensano. Allo stesso modo, se uno dice per quanto mi riguarda sono d'accordo, vuole sottolineare il fatto che quello che dice vale per lui, cioè che lui oppure lei è d'accordo, ma non sa se anche gli altri sono d'accordo. Ecco, io ho fatto l'esempio con per quanto mi riguarda perché è un'espressione piuttosto comune. Volendo potrei fare anche un altro esempio, per esempio potrei dire per quanto riguarda il problema di cui ti ho parlato ieri, puntini sospensivi e poi ci metto una frase. Ma passiamo al terzo modo di usare per quanto, che è il modo più problematico. Allora, per quanto può essere usato con valore concessivo seguito dal congiuntivo. Vi faccio subito un esempio. Per quanto io ti capisca, non sono d'accordo con la tua decisione. Cosa significa per quanto in questo caso? Significa anche se, quindi la mia frase potrebbe essere parafrasata in questo modo. Anche se ti capisco, non sono d'accordo con la tua decisione. Questo tipo di frasi vengono definite concessive perché comunque la persona che parla concede, cioè ammette qualcosa. Cioè in altre parole la persona dice per capirti ti capisco, però non sono d'accordo con la tua decisione. Ecco, fate attenzione che anche se richiede l'indicativo mentre per quanto richiede il congiuntivo. Per quanto infatti è una di quelle congiunzioni che richiedono il congiuntivo. Qualche tempo fa avevo fatto un video sulle congiunzioni che richiedono il congiuntivo, vi metto il link qua in alto, mi raccomando dategli un'occhiata. Ma facciamo un altro esempio, io potrei dire, per quanto sia stupido, certe cose le capisce molto bene. Cosa significa? Anche se è stupido, certe cose le capisce molto bene. Il verbo essere poi può anche essere omesso e io potrei dire per quanto stupido certe cose le capisce molto bene. Cosa significa? Anche se stupido certe cose le capisce molto bene. Ecco, passiamo all'altra locuzione, in quanto. Allora, in quanto può essere usata in due modi diversi. Innanzitutto può essere usata per introdurre una proposizione causale, quindi in un certo senso in quanto come significato è vicina a perché. Per esempio, non ho firmato il contratto in quanto non ero d'accordo con alcune cose. Cosa significa? Non ho firmato il contratto perché non ero d'accordo con alcune cose. Oppure un altro esempio potrebbe essere non hai superato il compito in quanto hai fatto troppi errori. Cosa significa? Non hai superato il compito perché hai fatto troppi errori. Allora, teoricamente esiste anche la variante colloquiale in quanto che, ma onestamente vi sconsiglio vivamente di utilizzarla, onestamente la trovo piuttosto disgustosa. In generale comunque io sconsiglio di usare in quanto in questo modo, cioè consiglio vivamente di dire molto semplicemente perché. Quindi il mio consiglio è se avete una frase causale usate sempre comunque perché e non usate in quanto. In quanto in generale è più informale, colloquiale, ma personalmente non vedo la necessità di dire in quanto quando si può dire semplicemente perché. Poi in quanto può essere usato anche come locuzione avverbiale, per esempio, in quanto medico ti sconsiglio di fare questa cosa. Che significa? Significa in qualità di medico ti sconsiglio di fare questa cosa. Cioè in altre parole, come medico ti sconsiglio di fare questa cosa.
Poi da ultimo c'è l'espressione in quanto a, che tecnicamente viene definita locuzione preposizionale, perché c'è la preposizione a. Allora, in quanto a vuol dire relativamente a, rispetto a. Quindi io potrei dire, in quanto a quello che mi hai detto ieri, in quanto al problema di cui mi hai parlato ieri, puntini sospensivi, cosa vuol dire? Relativamente al problema di cui mi hai parlato ieri. Quindi se vogliamo, in quanto a, ha un significato simile a per quanto riguarda. Spero che sia tutto chiaro. Come avete visto, queste due congiunzioni hanno dei significati molto diversi. In particolare è importante ricordarsi che una ha un valore concessivo vicino a anche se, per quanto, e l'altra ha un valore causale vicino a perché, in quanto. Questi sono evidentemente due significati completamente diversi. Qua in alto magari vi metto il link del video che avevo fatto sulle congiunzioni che reggono il congiuntivo, mi raccomando dategli un'occhiata.